Nell'aria fitto è il pulviscolo, stabile. Visibili, dentro un raggio di luce, le particelle esibiscono il loro moto ordinato e perpetuo per pochi istanti. Solo un leggero spostamento d'aria e il movimento impercettibile diventa tumulto disordinato. Attenzione all'alchimista al telaio, nel divenire circolare della spirale al neon, guida la mano nell'occhio del ciclone, ubbidendo alla regola armonica della successione numerica per raccontare il passaggio dal turbinio del vortice al tempo fermo del centro. Contiene tutta la luce della materia, la noce, anche il cielo, l'erba, i corpi che pesano sul suolo, divisi più volte da una linea nera. Tutto si vede, si mostra, e tutto contenuto. L'occhio richiuso da un'onda di terra davanti allo schermo. Al gelo, una palata di cervello comunica con l'aria liberamente. Siate, voi che siete morti sotto il livello del mare, siate. Voi che siete nati neri senza scelta di pelle e denaro, siate. Nella melma di Stato, siate. Numero come stelle, lustrascarpe di sogni fottuti, benzinai incatenati alle pompe, funebri stracci da marciapiede, siate silenzio. Lago di ogni lago, al largo di ogni soccorso, siate serpente, gazzella, braccio e remo per ogni galera, porto e canto di ogni schiavitù, piombo e tamburo, scintilla e folgore, furto e spazzatura, vecchia leggenda di una città. America, America selvaggia, risacca, serbatoio, giacimento, pozzo nero, trivella nel cuore della terra, picchiate le porte di ogni casa, di ogni androne, chiamate ogni servo, ogni garzone, dite a chiunque, New Orleans era e rimase nella palude. Verona, settembre 2008. Mi estendo attraverso la pianura. Tra i miei occhi scorre un fiume. Sono un tappeto di natura. Un bue con il binocolo. Interpreto le macchie sul muro in alto. Sono arrivati suonatori, dice la zingara, e io l'ho visto il genio, pallido e lungo tra le crepe eterne. Qui ogni angolo è disposto per vedere, essere protetti e colpire. Il caffè degli uscocchi ha una scala dove il buio è la magia del sole sul mare con gli occhi della zingara e sentieri di monte. Eppure l'ho visto il genio scendere pian piano. Dietro il mondo c'è una foresta di gelati. Dietro il mondo c'è una foresta di gelati. Dietro il mondo c'è una foresta di gelati. C'è una foresta di gelati. Una foresta di gelati. Dietro il mondo una foresta di c'è una foresta di gelati. Foresta mondo gelati. Gelati. Una foresta dietro il mondo una foresta. Dietro il mondo c'è una foresta di gelati.
Quando starei seduto davanti per il centro commerciale, prenderemo a destra, incontro la ferrovia e l'autostrada. Non saranno più le fiabe lunghe con regine, principi, boschi, regni sperduti, passando la città, le canzoni cambiate, superata la rotonda, le pernacchie sopra il cavalcavia, i mantra d'attesa. Facendo la tangenziale fino al centro commerciale, sarà il tempo di una storia corta, dell'età dei dinosauri, gialli meccanici, di montagne di terra a coprire, l'erbaccia dei campi, estratti di sassi e tessuto impermeabile, grandi crateri, colossali condutture e cantieri giganteschi, alberi con due rami grigi e tronchi conficcati sulle nostre facce, che ora scendono molto prima dall'auto, invasi da un sorriso di infinita tristezza. La poesia, un dono sublime. La poesia non deve avere rime che tengano un qualsiasi argomento. Fatta dovrebbe in modo sì sublime da escludere qualsiasi scontento. Ma se scivolo dolce in armonia, tutta mi perdo nella vita mia. Alle un ciel, così plen di stelas, come che son nome ai ciel d'un vier. Una not così nera e clara, come che son nome las noz di genar. Sale qualchidun lassù, cal mi mostri la strada, perché che non sai pice co wei, indulà. Sale qualchidun cal spieta, fuor dalla puerta, come un chianut cal fa sfiesta, perché che tu sos tu. Una mare, tascur, che ti vengi in quintra, la sera tard sotto la luce di un lampione. Du la cale il denta e du la cale il fuor, c'è co wei e in du la co soi, e se l'un summo la sola verità, che strada di seda che ci disfa bel plan. La rogiona ha così tanta srogions, quella fin non si capisce proprio nuia, pi, e che strada di seda che covin proprio denta, aveva finito, conosci la io a pi. Non si vadrezzi e faceva un tornant, voi puognez, che non io ad ben, o e chialant al poe sbagliat. Comò, al bastares di arfa fuart con la stalputas, fa un bujut in tal mont, o tornava sul mond di ier. Ma io, non sei proprio i suoi voi ad affanuia, i suoi moments di pace, e sono a voltas, che copassin dormint. Stamattina mi sono risvegliato con la sensazione di non aver perso nulla. Ho sognato i fossi e i canali dei miei luoghi, far navigare barchette di carta con tutte le risposte e semine di grano sull'autostrada. L'ombra della poiana vegetariana scivolare sopra di me e andando al lavoro improvvisamente una deviazione verso il mare. Lo Stato che spaccia lavoro ma leggero, così crea poca dipendenza. E fare la marmellata con le spine dei rovi, masticare i sassi del fiume e le cortecce degli alberi per saziarsi. La definitiva estinzione di ospedali, asili, ricoveri. Ascoltare i canti rituali degli amiquan e comprenderli finalmente e rispondere loro: «Vengo anche mi!» Il tagliamento che persuade il mare ad evaporare e con le piogge nutrire la carta in forma di pioppo per la nuova mappa del fiume svaporato. Non ho perduto nulla stanotte, mi alzo, adesso, controllo la sveglia, macino il caffè e sopravviverò anche a questo sogno. Sono io la rondine bianca, la perfezione dello scherzo di natura che non si vede finché non si posa.
l'eccezione che sparisce contro il cielo, dentro la frenesia di tutti i voli. Nessuno la crede capace di arrivare dove tutte vanno. Nessuno ferma il suo impazzire chiaro. Sembrava solo quella che si illude, l'intrusa scappata da un balcone che non tocca la fine del mare. E amare molto lungo la direzione presa da tempo. Passavano pure i nati bambini che cadevano dalle biciclette inclinate, dalle naturali rampe. Qualcuno faceva un sorriso, apriva per poco le bocche. I vasti rami sopra le loro teste, cielo e molte interminate macchie. Svolgevano appena alcune faccende bonarie. Uno soltanto si dichiarava vistoso con le sue mille spillette. La donna, vestita di chiaro, girava dicendo la prego, si sposti. Icaro imperfetto degli alfabeti, amante infelice del volo, presso una piccola isola deserta, ho ritrovato nella terra della laguna, incastrati i resti della tua voce, caduta da una gabbia che del viaggiatore è la ragione e la forma, ombra dell'inchiostro che non conosceva calamai, ma misura la distanza e il corpo delle parole, in cerca di legami e imprese indefinite sopra quelle montagne, talvolta no, di prima mattina, dopo i temporali, a domandare che sia ancora la pianura a germogliare la scrittura nelle sue più controllate temperature. E resti questo libro, il contenitore di quel calore, differenza di quella distanza tra chi legge e chi scrive, che si consuma con la lettura, amore che supera l'ignoranza e divora anche i sogni. A prua! A prua! Ci siamo incamminati sui bancali, pestando draghi, serpenti marini, animali fantastici, nutrie di mare, camminando sulle sabbie mobili. Gli alberi sono con tutte le vele al vento e la tempesta è intorno a noi, tutto scuro, con delle nubi bianche che mi dici siano gonfie di pioggia. Tu, capitano, e io Nostromo, che bello equipaggio di pazzi di questa nave chiamata La Cava. E partiremo verso Fossalta, sfidando i pesci enormi e neri che ci coprono l'orizzonte, lasciandoci ammaliare dalle ninfee fiorite. È un mare che sicuramente ci trafiggerà di favole e storie vere di stelle. Affonderemo finalmente la nave del pirata Adelio, brutto figlio di puttana! Capisci che questo è il nostro viaggio? Capisci che appena sorgerà il sole ed avremo superato Fossalta, ci troveremo davanti Capo Horn, oppure il canale di Panama. Migliaia di donne bellissime che ci aspettano. Lo capisci, vero? Dimmi, lo capisci? Abbiamo bisogno di un tempo amico. Anche fosse con il mare forza 8. Ed io ho bisogno di restare in questa serenità interiore. Quindi, leviamo l'ancora, capitano! È l'ora di salpare! Forse conosci anche tu quell'ora della sera, dolce.
A volte un amico chiama solo per dire ciao. In una sera così ho trovato una scatola azzurra, l'ho riempita di cotone. Era bello avere fra le mani quella cosa così piena, così leggera. Una sera, se ti va, vai al fiume, fai una barchetta di carta, sopra ci scrivi il tuo nome, la appoggi sull'acqua. Vedrai quella piccola cosa come scivola via, così fragile, così avventurosa. La luce ti fa le fusa, da dire ai bimbi gattini. La luce ti fa le fusa e l'alba schiocca tra i baffi. La mano prima ti annusa, poi balla a ritmo di graffi. Già il sole piega l'orecchio e il gatto va via di matto, perché il riflesso di specchio lo supera sullo scatto. La luna è un gatto di luce, muove la coda degli occhi, traccia la zampa sui tetti, come una mamma che tace, entra felpata in ciabatte e miagola. Buonanotte. Uccelli di passo posati sui tetti vicini, sogni nel maltempo, nel grigio precoce, nella pioggia. I piccoli del vento varcano il cielo con il cuore negli occhi. Gli esseri dell'aria si posano ogni poco solo per rilevarsi in volo, appassionati amici della morte e delle sue venute. Come verrei con voi in capo al mondo se di me qua giù restasse qualche orma. Un vecchio e un bambino su una panchina del parco. Il bambino ha le storie tra le mani. Non smetterebbe mai di giocare, perché è un soffio sotto la pelle. Il vecchio guarda i rumori del parco. Le cose dei giorni sono i luoghi delle parole. Un vento le riempie, negli occhi gli stessi, anche se sono cambiati. Tra i due un libro, l'hanno letto insieme. Ora è tempo di andare, come sono stati. Un vecchio e un bambino su una panchina del parco. Ecco, io sono così. Ed è tutta una fatica, una borraccia davanti la faccia, acqua, sete, caldo, luglio. E i girasoli che girano, va meglio. Poi la salita, le scritte sull'asfalto, la smorfia, lo scatto, la maglia poi, la maglia gialla e le Champs-Élysées, una folla, un ricordo. Tornà a scominciare, Jonas. Si può sempre tornare. Al Buster Indici, qualche volta, ogni tanto, un po'. Tu fossi anche l'ultimo dagli ultimi. Te to bocchi e hai metù della me per aule. Dal tio bracci il gno, la me corse dai tiei sgarez. Di besoli, oh, no, pues nuie. Lontan, signor, lontan dai tiei voi, detto presince, fin tre mai insom dal mont. Lontan di te, signor, dal plen dal nuie, la mano e il braccio tappona la muse. In tun sac impresse li smes robis, in tal puart un len che mi meni vie, une vele nere picchiade tun venc che mi plati al tociri. Oris di passata al nuia dal mar, sumiant. Dut par no pensa, signor, par no senti anche mo la toper aule. Mi centene in mo che il sun sur di aiarin, col suo dolce cisicato.